Prima poi una sconfitta doveva arrivare per i nostri Under 14, che perdono la prima partita della stagione sul campo di Mogliano. Il primo quarto si conclude con un parziale 11-5 per il Basket Lab. I seguenti periodi sono stati tutti in salita. Alla fine il Basket Mogliano vince su Basket Lab 41-37.